Buongiorno a tutti e benvenuti nel video tutorial di GIMP. Innanzitutto andiamo a cercare l'applicazione e apparirà la seguente schermata. Allora, GIMP è un programma open source di fotoritocco, quindi è un programma gratuito e open source che permette di modificare le foto, applicare vari effetti, effettuare fotomontaggi, creare animazioni e così via. Diciamo che è un'ottima alternativa a Photoshop, che invece è un programma di editing per foto a pagamento. La registrazione per poter utilizzare l'applicazione non è prevista, basta solo scaricare il programma. Il programma ovviamente è gratuito e dalla seguente schermata Home basterà cliccare sulla voce Download e dopodiché scaricare il programma tramite questo tasto arancione. Una volta scaricato e installato il programma, questa è la schermata che apparirà. Come potete vedere, a sinistra c'è la barra degli strumenti, dove appunto sono presenti tutti gli strumenti per l'editing, e vediamo che molti assomigliano a quelli di Photoshop. Al centro invece abbiamo l'area di editing, mentre a destra sono presenti comandi più avanzati che riguardano per esempio la gestione dei livelli, l'inserimento di vari effetti, la cronologia delle modifiche. E per iniziare a modificare le foto basterà trascinare la foto in questione all'interno dell'area di lavoro oppure inserirla tramite il menu File. Ovviamente per poter utilizzare i vari strumenti prima dovremo andare a cliccare sullo strumento e poi andare ad agire sulla foto. Potremo procedere con la modifica della luminosità, del colore, si possono rimuovere scritte o imperfezioni dalle foto, si può aggiungere ovviamente un testo e ritagliare l'immagine e così via. Una volta finito di modificare la foto sarà possibile poi salvarla tramite il menu File in alto e dopodiché bisognerà indicarne il formato, la cartella di destinazione in cui appunto vorremmo che l'immagine si salvi. Dopo aver caricato una foto nell'area di lavoro potremo procedere ad utilizzare i vari strumenti. Questo per esempio è lo strumento di selezione rettangolare, quindi sarà possibile selezionare un'area rettangolare della foto, oppure utilizzare lo strumento invece di selezione a mano libera, oppure ritagliare la foto, oppure utilizzare il pennello di cui poi potremo decidere la forma d'utilizzo, cancellare parti di immagine con lo strumento della gomma, inserire testi, selezionare, cioè prelevare campioni di colore e così via. Il video tutorial è terminato, buona giornata a tutti!